stanotte quando le perle brune si rannicchiano nello scrigno delle ciglia io vengo da te a posarvi mano e cuore taci le parole riposano al tuo sussulto notturno i miei polmoni da cuscino ricamato fanno giaciglio di baci ebri di amore sottile voltati nelle lenzuola che ti seguo col mio corpo di pelle calda e umori di un sesso sopito in attesa del tuo risveglio contro i battiti leggeri con respiro d'attesa non svegliarti così bella è la notte che scivola sul tuo fianco roccioso luce di luna che sale scende sale marea di specchi e di recenti ricordi di mani audaci sul tuo sacro petto sospira che raccolgo i tuoi sogni con un'ampolla di vetro turchino la tua bellezza alchemica nella penombra crepuscolare aspetto sulla sedia dipingendo con dita celesti il contorno del tuo naso arricciato in questa perfezione sei immenso e nel silenzio di questo amore terreno si disvela il tuo divino essere non svegliarti stanotte non svegliarmi